La bocca sollevò dal fioropasto quel peccator, furbendola a capelli del capo che li avea di retroguasto. Poi cominciò. Tu vuo che io rinovelli di sperato dolor che il cor mi preme, già pur pensando, prima che io ne favelli. Ma se le mie parole esser di insieme, che frutti infami al tradito archirodo? Parlare e lagrimar vedrai insieme. Io non so chi tu sei, né perché in modo venuto sei qua giù, ma Fiorentino mi sembri veramente quando ritodo. Tu devi sapere chi fui conte Ugolino, e questo è l'arcivescovo Ruggeri. Or ti dirò perché i soltà avvicino, che per l'effetto dei suoi mai pensieri, fidandomi di lui fossi preso e poscia morto, dir non è mestieri. Però quel che non puoi aver inteso, cioè come la mia morte mia fu cruda, udirai e saprai se m'ha offeso. Brave per tu giù dentro dalla muda, la qual per me ha il titolo della fame, e che conviene ancor che altrui si chiuda, ma ve ha già mostrato per lo suo furame più luneggia, quando io feci il malsonno che del futuro mi squarciò al velame. Questi parevi a me maestro e donno, cacciando il lupo e lupicini al monte, perché i pisambi d'erlucca non ponno. Con cagni e magre, studioso e conte, golandi con sismondi e con l'anfranchi, si aveva messi d'innanzi dalla fronte. Il piccio il corso mi parieno stanchi lo padre e i figli, e con la bute scane mi parea lor veder fender li fianchi. Quando fui desto, innanzi la dimane, pianger senti fra il sonno i miei figlioli, che eran con meco, e di mandar del pane. Ben se è crudel se tu già non ti duoli, pensando a ciò che il mio corso annunziava, e se non piangi, di che pianger suoli? Già erandesti e l'ora s'appressava, che il cibo ne so l'essere addotto, e per suo sogno ciascun dubitava. E io senti chiavar l'uscio di sotto all'orribile torre, un dio guardai nel viso i miei figlioli senza far motto. Io non piangea, si dentro impetrai, piangeva nellì, e anzi il muccio mio disse, tu guardi, sì padre, che hai? Perciò non lagrimai nel riscusi io tutto quel giorno, nella notte appresso, infinché l'altro sol nel mondo uscio. Come un poco di raggio si fu messo nel dolore su carcere, e io scorsi per quattro visi il mio aspetto stesso, ambo le man per lo dolor mi morsi, ed ei, pensando che io il festi per la voglia di manicar, di subito levarsi e disser, padre, assai cefia mendoia se tu mangi di noi, tu ne vestisti queste misere carni, e tu le spoglia. Quetami allora per non farli più tristi, lo di e l'altro stiamo tutti i muti, ahi dura terra, perché non t'apristi? Poscia che fumo al quarto di venuti, gaddo mi si gittò di steso ai piedi, dicendo, padre mio, che non mi aiuti? Qui vi morì, e come tu mi vedi, vi dio cascarli tri ad uno ad uno, tra il quinto di e il sesto. Un Dio mi diedi già cieco a brancolar sopra ciascuno, e due dili che mai pochi fur morti, poscia più che il dolor pote il digiuno. Quando ebbe detto ciò, con gli occhi torti riprese il teschio misero codenti, che fura l'osso come d'un cano, forti. Ahi, Pisa, vituperio delle genti, del bel paese là dove il si suona, poi che i vicini a te punir son lenti, muovati la capralia e la gorgona, e facci ansieva a darne in sulla foce, sicché anneghi in te ogni persona, che se il conto ugolino aveva voce d'aver tradita te della castella, non dove i tuoi figlioli porre a tal croce. Innocenti fasciali ta novella, novella tebe, uiccione il brigata, e gli altri due che il canto su sua pella. Noi passammo oltre, l'ave l'ha gelata ruvidamente un'altra gente fascia, non volta in giù, ma tutta riversata. Lo pianto stesso, li piangere non lascia, e il duol che trova in su gli occhi rintroppo, si volge in entro a far crescere l'ambascia, che le lacrime prime fanno agroppo, e siccome i visieri di cristallo riempiono sotto il ciglio tutto il corpo, e avvegna che, siccome d'un callo, per la freddura ciascun sentimento cessato avesse del mio viso stallo, già mi pare a sentire alquanto vento, perché io, maestro mio, questo che immove, non è qua giù ogni evapore spento? Ondelli a me, avaccio sare dove di ciò ti farà l'occhio la risposta, veggiando la cagion che il fieto piove. E onde i tristi della fredda crosta chiudò a noi, o anime crudeli, tanto che data ve l'ultima posta, levatemi dal viso i due riveli, sicchio sfoghi il duol che il cor mi impregna, un poco, prima che il pianto si raggeli, perché a lui, se vuoi chi ti sovvegna, dimmi chi sei, e se non ti disbrigo al fondo della ghiacciaia ieri mi convegna. Rispose dunque, i son frate al berigo, i son quel dalla frutta del malorto, che qui riprendo d'attero per figo. Oh, disse a lui, orsi tu ancora morto? Ed egli a me, come il mio corpo stia nel mondo su, nulla a scienza porto. Cos'ha il vantaggio a questa Ptolomea, che spesse volte l'anima ci cade, innanzi che a troppo smosse l'idea. E perché tu, più volentieri mirate le invetriate lacrime dal volto, sappia che, tosto che l'anima trade come fecio, il corpo suo l'è tolto da un demonio, che posce il governa mentre che il tempo suo tutto sia volto. E la ruina insifatta cisterna, e forse pare ancora lo corpo suso dell'ombra che di qua dietro mi verna. Tu l'hai sapere, se tu vi è ancora mogiuso, e li è ser Brancadoria, e son più anni poscia passati che il fussi racchiuso. Io credo, disse a lui, che tu mi inganni, che Brancadoria non morì un po' anche, e mangia, e be, e dorme, e veste panni. Nel fosso su, disse l' di male Branche, là dove bolle la tenace pece, non era ancora giunto Michal Zanche, che questi lasciò il diavolo in sua vece nel corpo suo, ed un suo prossimano che il tradimento insieme con lui fece. Ma distendi oggi mai in quale mano, aprimi gli occhi. E noi gliela persi, e cortesia con lui esser villano. Dai genovesi, uomini diversi, doni e costume pieno di ogni magagna, perché non siete voi del mondo spersi, che col peggiore spirito di Romagna trovi di voi un talla, che per sua opera in anima incogito già si bagna, e in corpo par privo ancor di sopra.